Si va la, si va la Mi chiamate tutti per favore chi c'è Chiamano il microfono Ma io devo vincere Chiamano il microfono Stanno facendo una prima reazione Siamo applicati tutti qua Siamo sortendo bianca Dopo il piloto Dopo il piloto a te Salsiccia a sinistra Salsicciano al centro Io sento proprio il microfono Non si va Ci senti tutti? Ci senti tutti? Mi sento? Terza classificata Terza classificata Terza classificata 346 punti No non si sente Allora Sandro Ecco Vieni qua Seconda classificata Luca C 372 Facciamoci un selfie Un selfie Bambino Bambino Va bene Va bene Bambino Poi l'altro Luca Buoni Prima classificata Prima classificata 184 punti Facci la foto Allora facci la foto Facca un video quello In diretta Non si può neanche tagliare Io non sono io Chi sei tu Dai apposta Apposta Poi Gianluca Poste Riempilo Cambio operatore Terzo posto Mannucci Lorenzo Secondo posto Secondo posto Miceli Domenico Eccolo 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 Rappresentante Ventimiglia Unico Eccolo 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 Se la fai a prenderlo tutto Perché Easy Vai vai Eccolo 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 I Oh Eccolo campione d'Italia e host ciao ciao ciao